In un quartiere della ville Lumière, dove fa sempre buio e manca all'aria, ed inverno come d'estate è sempre inverno, lei era sulle scale, lui accanto a lei e lei accanto a lui, faceva notte, c'era un odore di zolfo, perché nel pomeriggio avevano ucciso le cimici, e lei gli diceva, è buio qui, manca all'aria, ed inverno come d'estate è sempre inverno, il sole del buon Dio non brilla da noi, ha fin troppo lavoro nei quartieri ricchi. Stringimi tra le braccia, baciami, baciami a lungo, baciami, più tardi sarà troppo tardi, la nostra vita è ora, qui si crepa di tutto, dal caldo e dal freddo, si gela, si soffoca, manca all'aria. Se tu smettessi di baciarmi, credo che morirei soffocata, hai quindici anni, ne ho quindici anch'io, in due ne abbiamo trenta, a trent'anni non si è più ragazzi, abbiamo l'età per lavorare, avremo pure diritto di baciarci, più tardi sarà troppo tardi, la nostra vita è ora, baciami.